Kirikou sbarca a Roma, è appena uscito in Francia il 10 ottobre se non sbaglio, ha già fatto dei numeri molto importanti a livello di pubblico. Kirikou è già stato venduto in 21 paesi, scusate Kirikou, di Lili è stato già venduto in 21 paesi, e tra cui l'Italia, uscire in Italia probabilmente a dicembre con Movies Inspired. Siamo molto, molto contenti che arriverà in sala. Allora, so che l'etichetta di cinema per bambini è un'etichetta stretta per Michel Oslo. Noi condividiamo questo pensiero, riteniamo che il cinema di animazione, come il cinema young, è un cinema che invece va in una direzione, va verso il grande pubblico, e i numeri dei suoi spettatori lo confermano. No, il mondo young, sì. No, no. No, la domanda è se, come a noi, ci sembra stretta l'etichetta di cinema per bambini, di cinema per giovani, per il cinema di animazione. Io so che le va stretta e quindi... Alors, au début, quand j'ai fait de l'animation, je ne pensais pas faire de films pour les enfants. Il faut peut-être traduire. Non pensavo all'inizio della mia carriera di fare dei film per bambini. Non pensavo all'inizio della mia carriera di fare dei film solo per bambini. Mais comme c'était de l'animation, des gens ont gravé au fer rouge sur mon front enfant. Ma visto che diciamo, ho sempre fatto dell'animazione, mi hanno dato, diciamo, questa etichetta di film per bambini. J'étais très mécontent. E non ero contento di questo. Aujourd'hui, ça m'amuse plutôt. Oggi invece mi diverte la cosa. En fait, c'est un cheval de Troie. In realtà è come un cavallo di Troia. Les adultes ne se méfient pas et ils viennent sans leurs armes et sans leur cuirasse et sans leur bouclier. Allora, gli adulti arrivano senza, diciamo, sovrastrutture, senza la loro corazza, senza pregiudizi. Et je leur rentre dedans. E io invece gli entro dentro completamente. Et je les fais pleurer. E li faccio piangere, li commuovo. Peut-être qu'il y a eu d'autres personnes qui ont eu les yeux un peu humides. Forse ci sono degli altri che hanno un po' gli occhi umidi in questo momento. Et ça me permet aussi d'être... On me permet, comme c'est théoriquement pour les enfants, d'être un peu naïf et un peu gentil, et ça m'intéresse. E diciamo che mi si permette di essere un po' naif e un po' ingenuo, esattamente come i bambini. Parce qu'en fait, je pense que dans tous les adultes, il y a un petit enfant qui reste et qui est prêt à être touché. E perché penso che in ogni adulto ci sia un piccolo bambino pronto ad essere toccato e sensibilizzato. Allora, i suoi personaggi, Azur e Asmar, come Kirikou, come Dilili, sono appunto dei bambini, ma hanno una forza incredibile, la forza della loro immaginazione, sono ostinati, sono molto intelligenti, molto furbi e capaci di perseguire i sogni. A me sembra che somiglino molto a Michel Oslo, il suo percorso di vita, che mi farebbe piacere poi raccontare attraverso le immagini, attraverso il suo lavoro ai ragazzi che sono qui, e all'insegna dell'ostinazione nel perseguire un progetto, un sogno, il desiderio di fare il
suo cinema, anche di scoprire anche come fare il proprio cinema, come raccontare le proprie storie. Les héros, c'est moi en beaucoup mieux. Gli eroi sono, diciamo, mi somigliano, ma in meglio. Mais il est vrai que je peux m'accrocher comme une bête quand il faut le faire. Ma è vero anche che mi attacco proprio in maniera compulsiva quando bisogna farlo. Pour tous mes films, j'ai dû m'accrocher et lutter et nager à contre-courant. E per tutti i miei film ho dovuto fare questo, cioè lottare come un animale per ottenere quello che volevo. Pour ce dernier film, Di Lily à Paris, au début, personne ne voulait le produire. Per questo film nello specifico, per esempio, ho dovuto lottare perché all'inizio nessuno voleva produrlo. Perché? Perché trovava questa difficoltà? Et ils ne m'ont pas donné de raison. Non mi hanno dato delle ragioni precise. Il faut que vous ayez essayé de deviner, d'après vous, pourquoi. Il tema difficile, il tema quasi politico, in realtà, che poi è divenuto di grande attualità, anche se Di Lily è nato 6 anni fa in realtà, il progetto. Alors, peut-être à cause du thème, qui est quand même un thème fort, même si est de grande actualité, même si Di Lily est un projet qui est né il y a 6 ans. C'est probable que c'est la bonne raison. Et des Américains nous ont dit, vous, les France, vous êtes fous, et il n'est pas question qu'on montre ce film aux États-Unis. Probabilmente questa è stata la ragione. Gli americani hanno detto: voi francesi siete pazzi, noi non monteremo mai, cioè non produrremo mai questo film. Non lo Mais l'Italie le montre en décembre. Ma in Italia verrà invece proiettato a dicembre perché ha una distribuzione italiana. Prima di iniziare a vedere le clip vorrei che ci raccontasse proprio gli inizi, perché lei ha studiato, ha avuto un'infanzia molto particolare in Francia prima, è stato con la sua famiglia in Guinea ed è una tappa fondamentale per la sua vita e per la sua creazione. Poi ha studiato ad Angers. Devi parlare piano perché almeno lui Peut-être capisce. un petit résumé. Alors, avant de passer aux clips qui seront un peu le résumé de votre expérience filmographique, elle voulait parler un peu de votre vie qui a été intense et variée aussi parce que vous avez vécu en France et en Nouvelle-Guinée. E anche di questa ricerca del campo del vostro lavoro, perché lei ha studiato ad Angers, poi a Parigi e a Los Angeles, studi di arte decorative, studi di arte, cercando però di fare animazione, quindi c'è stato tutto un lungo periodo, una lunga gestazione. C'est pas tellement une gestation, c'est que j'étais chômeur longue durée. Allora, non è stata tanto una gestazione quanto un discorso di essere disoccupato molto a lungo. Je ne sais pas séduire les banquiers. Non ho nessuna seduzione sulle banche. Donc j'ai eu ma vie se divise en 2 parties, avant Kirikou, après Kirikou. Quindi la mia vita sostanzialmente si divide su 2 parti, prima di Kirikou e dopo Kirikou. Et avant Kirikou, j'ai eu beaucoup de moments terribles, mais je faisais aussi de temps en temps des courts-métrages et j'étais heureux. Prima di Kirikou ho vissuto dei momenti abbastanza cupi, ma ho fatto anche molti cortometraggi e sono stato contento di farli. Ho portato qui la piccola inventrice. Sì. C'était un travail en gros sans argent, avec un peu de papier blanc et des napperons qu'on trouve sous les gâteaux. Era un lavoro completamente senza soldi, fatto con qualche pezzo di carta
di quelli che si usano per le torte, diciamo, i centrini delle torte. C'était un film pour annoncer au monde que j'existais et que j'étais bon. Era, diciamo, un film per dimostrare al mondo che comunque esistevo e che valevo qualcosa. Mais le monde a peu réagi. Ma il mondo non ha reagito a questo. Ensuite, d'autres films sans argent ont été faits. Ne ho fatti altri di film senza soldi. Les gens me demandent d'où vient mon style. Ça vient de la pauvreté. Quando mi chiedono da dove viene il mio stile, rispondo sempre dall'essere poveri. Arriva anche un César per il cortometraggio successivo. Oui, c'était un autre film très simple, presque sans animation, mais il y avait une histoire. Donc je crois que l'histoire, c'est le plus important. Il César viene con un altro film dove però c'era una storia. La storia ritengo sia molto importante. E nel sito che a un certo punto della sua vita Michel Oslo ha deciso di scrivere, anche un po' per mettere fine a delle biografie così inventate sul suo conto, lei racconta di questi anni come un ventennio di traversata del deserto. Nel senso, io credo che sia importante raccontarlo proprio perché abbiamo di fronte dei ragazzi, molti dei quali penso vogliano lavorare in questo campo, vogliono fare questo mestiere, e l'ostinazione, la determinazione che lei mette nel suo lavoro, anche poi lo vedremo seguendo ogni tappa, ogni fase, dall'inizio della storia, dal disegno dei personaggi, è veramente un dato importantissimo e fa sì che sia un lavoro onesto. Credo che sia uno dei criteri, l'onestà, che è uno dei criteri più importanti del suo lavoro. Il a fallu que je m'accroche beaucoup pour continuer, mais aujourd'hui ce n'est plus la même chose. Quand j'ai commencé, l'animation n'existait pas. Allora, ho dovuto essere molto tenace. Quando ho iniziato l'animazione era un campo che non esisteva. Aujourd'hui, l'animation est à la mode, il y a des écoles partout et ce n'est pas le dernier des métiers. Oggi invece va molto di moda l'animazione e quindi ci sono tante scuole, cioè è diventato proprio un mestiere. Comme on a eu des problèmes techniques, c'est pas tout à fait tout ce que je voulais vous montrer. Allora, abbiamo avuto prima dei problemi tecnici e quindi non era proprio tutto quello che volevo farvi vedere. Mais vous avez vu une mécanique en ombre chinoise qui était aussi très bon marché. Ma avete potuto vedere una tecnica di ombre cinesi che anche quella era molto a buon mercato. Il principe. Voilà, donc ce sont juste des petits bouts de papier et une charnière de métal. Sono solo dei pezzi di carta con una cerniera in metallo che fa muovere le braccia e il mento. Ça s'anime image par image. Si anima ogni immagine alla volta. E piano piano viene creato quello che avete potuto vedere prima. La cosa interessante è che ci si diverte esattamente come quando si aveva 10 anni. E quando c'è un problema si risolve in maniera molto facile e divertente. Stiamo molto bene qui dentro, visto la pioggia. Par exemple, ce que vous avez vu, là ce que vous avez vu, presque tout est en peu découpé. Dans ce que vous avez vu, à peu près toutes les animations sont simplement des bouts de papier plats, animés image par image. Tutto quello che avete visto finora sono dei pezzi di carta animati immagine per immagine.
Mais la parabole du méga radar qui tourne dans tous les sens, je ne pouvais pas le faire en papier articulé. La parabola invece che gira da tutte le parti non poteva essere fatta in carta che si articolava con delle cerniere. On a fouillé dans la poubelle et on a trouvé une bouteille de Coca-Cola. E quindi abbiamo cercato nel secchio, abbiamo trovato una lattina di Coca-Cola. Et pour moi, c'est la seule utilisation possible pour le Coca-Cola. J'ai pris le bout et je l'ai peint en noir et ça a fait un méga radar. E questa è stata per me l'unica possibilità di utilizzare la Coca-Cola per fare un mega radar. E arriviamo, è tutto in costruzione. Arriviamo al 1998 a Kirikou. Kirikou nasce molto prima, nasce dall'incontro con un produttore che le dice è importante ora passare al cinema. Qual è l'incontro, come è stato questo incontro, come sono stati questi 8 anni che precedono l'uscita di Kirikou e come Kirikou non solo ha cambiato la sua vita professionale ma lo scenario, quello che dicevo prima, dell'animazione francese, dell'animazione europea. Alors, Kirikou a été évidemment difficile à faire parce que à l'époque, on pensait que seuls les Américains pouvaient faire un film d'animation de long métrage. Allora, Kirikou è stato molto difficile come lavoro perché all'epoca si pensava che solo gli americani potevano fare un film d'animazione, cioè un lungometraggio d'animazione. On a eu du mal à trouver l'argent, on a fait le film dans plusieurs pays différents. Quindi abbiamo faticato a trovare i soldi, abbiamo dovuto girare vari paesi. Et à mesure qu'on faisait le film, les producteurs, il y en avait plusieurs, s'inquiétaient de l'image. E piano piano che andavamo avanti il film aumentavano i produttori che si preoccupavano molto delle immagini. Ils se sont inquiétés des seins des dames. Pardon? Ah, oui. Si preoccupavano soprattutto di mostrare i seni nudi delle donne. Et aussi du zizi du héros. E ovviamente anche del zizi dell'eroe. C'est une chose à laquelle je tenais beaucoup. Io invece ci tenevo molto a questa cosa. Parce que mon enfance, école primaire, a été passée en Afrique. Perché io ho passato la mia infanzia alla scuola primaria in Africa. Et je n'ai que de bons souvenirs et de souvenirs où on n'a pas honte d'avoir un corps. E ho dei meravigliosi ricordi di questo, soprattutto dei ricordi in cui non avevo vergogna di mostrare il mio corpo. Bon, les petits-enfants étaient tout nus assez longtemps et les dames étaient torse nu dans la ville. E i bambini, diciamo, giravano completamente nudi, come le donne erano spesso a torso nudo anche in città. Et c'était une paix absolue et une harmonie absolue. E trovo che questo fosse la pace assoluta e un'assoluta armonia. Et ça, je voulais le transmettre absolument. E questo era quello che volevo trasmettere assolutamente. Donc pendant des années, j'ai résisté au soutien-gorge. E quindi per anni ho resistito ai reggiseni. Et on me disait, mais tu vas nous faire faillite. À la sortie, il y aura une levée de bouclier et on ne pourra pas le montrer. E mi dicevano che appunto li avrei fatti fallire, che non si poteva mostrare il film. Invece all'uscita e che all'uscita ci sarebbero state delle proteste. E invece è stato un grandissimo successo. Oui, à la sortie, ça a été l'inverse, une harmonie absolue. E invece all'uscita poi c'è stato esattamente il contrario, cioè un'armonia assoluta. Tout le monde a compris la pureté du film et la pureté de cet accouchement, de cette femme sans soutien-gorge. Personne n'a parlé de la nudité. Ognuno ha capito la purezza di questo anche partorire di questa donna senza reggiseno.
Et ça a eu du succès un peu dans tous les pays du monde. Ha avuto successo in quasi tutti i paesi del mondo. Ça a été très bien reçu en Italie. È stato molto ben accolto in Italia. Il parle italien très bien. Parla italiano molto bene. Mais il y a quand même les régions du monde qui ne l'ont pas reçu. Les gens qui parlent anglais ont peur des seins. Allora, chi non lo ha molto ben accolto sono stati i paesi anglosassoni che hanno paura dei seni, evidentemente. Donc c'est sorti petitement et tard aux États-Unis et en Angleterre, mais personne n'a osé venir le voir. È uscito molto timidamente e molto più tardi in questi paesi anglosassoni e è stato visto molto poco. Et Singapour l'a interdit aux enfants. A Singapore addirittura è stato completamente interdetto ai bambini. Bon, il semble que mes films ne conviennent pas aux anglophones. Quindi direi, riassumendo, che i miei film non sono graditi nei paesi anglosassoni. Puisqu'on vient de me dire que Kirikou à Paris ne sortira pas aux États-Unis. Mi hanno appena detto che dai Lili o Bianchirico di Lili Un distributeur américain a dit que c'était impossible de montrer ça. Un distributore americano ha appena detto che era impossibile poter far vedere di Lili negli Stati Uniti. Magari attraverso i festival però può arrivare, no? Attraverso i festival riesce ad arrivare negli Stati Uniti. Peut-être à travers des festivals. Pour Dilili, les festivals pour l'instant l'ont refusé. Mais même en festival, c'est très étonnant parce qu'un festival c'est intéressant de montrer un film qu'on ne montrera pas ailleurs. Mais même les festivals semblent le refuser. Per il momento anche i festival rifiutano di prendere o comunque di far vedere di Lili per ora. Mais mes films sont quand même vus aux États-Unis à travers les musées et les universités. Comunque negli Stati Uniti i miei film vengono visti comunque attraverso le università o i musei. E i libri arrivano? Perché Oui. la maggior parte di questi film sono poi tratti dai libri, in un percorso inverso. I libri arrivano invece? Tous les gens l'aiment et me font des compliments. Sì, sui libri arrivano e mi fanno grandi complimenti. Ci racconta attraverso proprio Kirikou il metodo di lavoro, il suo metodo di lavoro, dalla concezione della storia un lavoro che comincia in solitaria per poi arruolare un'equipe molto, molto importante. J'aime toutes les phases de mon travail. Au début, c'est tout seul, dans le silence. Amo tutte le fasi del mio lavoro. All'inizio comincio da solo, in silenzio. Et puis après, les gens arrivent petit à petit. Et à certains moments, il y a beaucoup de monde. Et je suis très, très content aussi. E poi piano piano si aggiungono sempre delle persone e alla fine ci sono molte persone e sono altrettanto contento. Et il n'y a pas que l'image, il y a aussi le son qui est passionnant. C'è oltre alle immagini il suono che è molto appassionante. Pour le dialogue du film original, je suis allé l'enregistrer en Afrique. Per i dialoghi del film originale, in lingua originale, sono andata a registrare in Africa. Parce qu'il y a une partie des Africains qui parlent bien français, mais avec un petit accent. Perché lì ci sono parecchi africani che parlano bene il francese ma che mantengono un piccolo accento. Et pour moi, ça donnait une belle couleur au film. E quindi permetteva di colorare il film di questo accento. Comme pour tous les éléments du film, les producteurs ont dit non. Avec l'accent, le public ne comprendra pas, il faudra sous-titrer. E come per tutte le cose del film, i produttori ovviamente hanno detto no, con il tipico accento che colora il film. Mais tous les éléments du film ont été plus ou moins refusés par les producteurs.
Quasi tutti gli elementi del film che io ho proposto sono stati rifiutati dai produttori. Je vais faire une énumération. Le titre, Per esempio il titolo, le dialogue, i dialoghi, les dessins pas animables, i disegni che non erano in animazione, che non erano stati animati, la couleur des personnages qui était trop foncée. il colore dei personaggi che per loro era troppo scuro Je les ai foncés un peu plus. e quindi io li ho scuriti ancora di più. Et évidemment, j'ai pas mis de culottes et de soutien-gorge. E chiaramente i soliti reggiseni e mutande mancavano. Je voulais aussi une musique faite en Afrique, parce que la musique, c'est vraiment une chose que l'Afrique nous a apportée et qui continue à fonctionner aujourd'hui. E poi volevo chiaramente una musica che rappresentasse o che ricordasse l'Africa, che diciamo c'è stata maestra ancora oggi sulla musica. On m'a évidemment dit la musique n'a pas de couleur et ça sera mieux fait à Paris. Ovviamente mi hanno detto che la musica non aveva, diciamo, colori e che sicuramente veniva fatta meglio a Parigi. Mais je suis arrivé à ne céder sur rien. Je n'ai jamais obéi à aucun ordre. Ma sono riuscita a non cedere su nulla e non ho obbedito a nessun ordine. Ce qui fait que maintenant les producteurs sont très contents que j'ai désobéi. E ora i produttori ovviamente sono contenti che io sono stato disubbidiente. Le musiche sono di Youssou N'Dour, no? Youssou N'Dour, le Youssou N'Dour est le compositeur et interprète. Youssou N'Dour è il compositore e anche l'interprete delle musiche. che deve molto anche del suo successo a questo film, perché è stato conosciuto anche molto, anche e soprattutto in Italia, grazie a Chirico, forse non sa. Youssou N'Dour a été connu en Italie aussi grâce à Kirikou, surtout grâce à Kirikou. C'était peu connu auparavant. Mais il était quand même connu avant. Era comunque conosciuto prima, però sicuramente ha contribuito. C'était la seule vedette du film. Era la protagonista del film. Et on me dit qu'on est en train de chercher des vedettes pour doubler Dilili à Paris. E stanno cercando adesso dei nomi conosciuti, delle star per la voce di Lili. Dicevo prima che Kirikou cambia completamente lo scenario nel mondo audiovisivo francese. Lei ne è consapevole che c'è un prima e un dopo anche nel cinema di animazione, proprio per l'industria che dedica un'altra attenzione al cinema di animazione in Francia. Oui, c'est une sorte de miracle. Sì, è un miracolo. Il y a avant et après Kirikou, pour moi, mais aussi pour les autres. E c'è un prima e un dopo Kirikou sia per me che per gli altri. Avant, on faisait très très peu de longs métrages et on n'en entendait pas parler en France. Prima si facevano pochi lungometraggi e se ne parlava pochissimo. Et à partir de Kirikou, on en fait plusieurs par an. E dopo Kirikou invece ne vengono fatti più d'uno ogni anno. Mais je pense qu'ils sont de meilleur en meilleur. E migliorano continuamente, tra l'altro. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Je ne sais pas comment on dit en italien. È forgiando che si diventa, come si può dire, carpentiere? Sì. Il doit y avoir une expression similaire, mais Sì, quindi è l'esercizio, diciamo, che migliora sempre di più. je peux continuer à parler sur Kirikou. Sì, sì. Les journalistes, quand j'ai eu du succès, m'ont tous dit vous avez dû être très étonné du succès de Kirikou. I giornalisti dopo il successo di Kirikou mi hanno detto ma sarà sicuramente molto stupito da questo successo di Kirikou. Et je répondais non, pas du tout. E io gli ho risposto no, assolutamente. En fait, j'étais prêt à la catastrophe et au succès. Ero pronta a tutte e due le cose, sia alla catastrofe che al successo. Mais j'ai insisté pour sortir le même jour que le nouveau Walt Disney. Ma ho insistito per uscire al cinema lo stesso giorno del film Disney. Et le Disney avait 600 copies
et le mien avait 60 copies. Allora, Disney usciva con 600 copie, mentre Kirikou usciva con 10 copie. E Sans bande annonce, no? E senza trailer, ricordo che il distributore aveva fatica a E fare sans il bande trailer d'annonce, di la Kirikou. sortie de Kirikou. Non c'erano i mezzi per fare. C'est la manière de sortir le film. Oui, oui. Oui, il y a plusieurs miracles avec Kirikou. Ci sono più di un miracolo con Kirikou. On n'avait pas d'argent, Allora, non c'erano soldi, encore une fois. un'altra volta. Personne ne voulait distribuer un long métrage d'animation français. On savait que ça Nessuno. n'aurait pas de succès. Nessuno voleva distribuire un lungometraggio d'animazione francese che non avrebbe avuto successo. Donc c'est un petit distributeur de province, pas de Paris, qui a bien voulu le distribuer. È stato un piccolo distributore di provincia, quindi non di Parigi, che l'ha voluto distribuire, Mais comme il n'y avait pas de budget, ma non aveva budget, il n'y a pas eu de bande-annonce dans les quindi non ha films, fatto trailer, pas d'annonce presse dans la presse, quindi non c'è stata attività stampa di nessun tipo et pas d'affiche en ville. e nessun tipo di manifesto nella città. Et la stratégie était prendre le temps, donner le temps aux bouche à bouche, aux bouche à oreille en français, aux bouche à oreille de se faire et que la publicité se fasse par les spectateurs. Allora, la strategia è stata quella di affidare il tutto al passaparola, che richiedeva ovviamente più tempo, e di farlo attraverso il pubblico, questa pubblicità. Et ça a marché. E questo ha funzionato. Mais l'autre miracle, c'est le succès que je n'avais pas prévu. Il y a une autre sorte de succès. E c'è stato anche un altro miracolo, un'altra forma di successo che non avevo previsto. Ma naïveté et mon honnêteté ont beaucoup touché les gens. La mia ingenuità e la mia onestà hanno raggiunto le persone, le hanno toccate. On me parle encore du film comme s'il venait de sortir. Et 2 générations en France ont grandi avec Kirikou. E parlano ancora del film come se fosse attuale, come se fosse appena uscito, e 2 generazioni di persone ancora parlano di Kirikou nell'attualità, ecco. Ça a rendu le mouvement et la parole à 2 enfants autistes. Ha restituito il movimento e la parola a 2 bambini autistici. A presque rendu la vue à une aveugle. E ha quasi ridato la vista ad una persona cieca. Avec une mauvaise transmission entre les yeux et le cerveau. Et au bout d'1 an, une petite fille a retrouvé la vue. Per una piccola bambina, diciamo, c'era la trasmissione tra il cervello e la vista non funzionava bene, ma dopo 1 anno l'ha riacquisita. Et bon, des choses impensables. Et une femme qui avait été violée a voulu me rencontrer. Sono successe delle cose impensabili. Una donna che era stata violentata ha voluto incontrarmi. C'était une psychologue qui a été violée dans son cabinet. Era una psicologa che era stata violentata nel suo, diciamo, studio d'analisi. Et elle s'est dit, avec mon métier, je vais m'en tirer. E gli ha detto che, diciamo, con il suo... Qu'est-ce que ça veut dire, en tirer? Avec son métier de psychologue, elle va se tirer d'une telle épreuve. Ok. E che attraverso il suo mestiere ne sarebbe uscita. Mais elle n'y est pas arrivée pendant 6 ans. À la moindre problème, tout allait mal pour elle. Ma non c'è riuscita per 6 anni e tutto andava a rotoli. Et un jour, elle a montré Kirikou à ses enfants. Elle était mariée avec des enfants. E un giorno ha fatto vedere ai suoi figli Kirikou. Et elle a trouvé que le film était bien. Gli è piaciuto il film. Et plus tard, elle s'est demandé, mais
qu'est-ce qui est arrivé à Karabakh. E più tardi si è chiesta che cosa fosse successo a Karabakh. Elle a projeté le film pour elle toute seule Poi ha rivisto il film da sola et elle a compris. e ha capito, Et elle s'est soignée avec le film. e quindi è guarita attraverso il film, si è curata con il film. Et elle soigne maintenant d'autres victimes de viol avec le film. E ora diciamo cura altre vittime delle violenze con il film. Je suis dépassé. Sono sbalordito anch'io. Io credo che proprio uno dei motivi del successo dei film di Oslo è proprio nella forza, nell'onestà del messaggio e anche nell'attenzione al mondo femminile. Molti giornalisti, parlando di Lili, hanno detto è l'inno al femminismo di Oslo. In realtà nei suoi film i personaggi femminili sono sempre molto presenti, lei dedica una grandissima attenzione alle donne, è sempre una continua celebrazione del mondo femminile in tutta la sua complessità. Alors, souvent, on dit que je suis féministe. Non. Spesso mi definiscono come un femminista. No, non è così. Je suis un être humain. Sono semplicemente un essere umano. Quand je vois des atrocités... Quand je vois des atrocités, je suis choqué qu'il s'agisse d'hommes ou de femmes. Quando vedo delle atrocità, delle violenze, mi indigno che siano poi degli uomini o delle donne. Mais en général, dans les atrocités, les bourreaux sont des hommes et les victimes sont des femmes. Ma purtroppo spesso succede che in queste atrocità, in queste violenze, le vittime siano delle donne e i carnefici degli uomini. Mais pour le reste, ça me vient naturellement. J'ai eu de la chance, quand j'étais petit, j'avais une maman et une sœur. Per il resto tutto mi viene con naturalezza. Quando ero piccolo avevo una mamma, una sorella. Et jamais je ne me suis imaginé que j'étais mieux qu'elle. E non avrei mai pensato nella mia testa di essere meglio di loro o superiore a loro. Et plus tard, quand j'ai eu des amies femmes, ce qui m'intéressait, c'est d'avoir quelqu'un en face de moi plutôt mieux que moi. C'est ça qui m'intéressait. E quindi poi nel futuro, quando mi sono confrontato anche con donne, era per confrontarmi, non per capire se c'era superiorità. Non, je ne suis pas féministe, je suis juste logique. Sono semplicemente logico, giusto, non femminista. Mais vraiment, il faut se battre. Oui, il faut se battre. Ma bisogna lottare. Il y a un chiffre, d'habitude je retiens aucun chiffre, mais il y a un chiffre que j'ai déjà dit 2 fois pendant les interviews. Ma ci sono, diciamo, dei dati abbastanza inquietanti che ho già detto prima durante le interviste. Le nombre de femmes et de filles tuées ordinairement ces 50 dernières années. Il numero di vittime uccise negli ultimi 50 anni, donne e ragazze uccise negli ultimi 50 anni, dépasse de loin le nombre de morts par les guerres du XXe siècle. Questo numero è molto molto maggiore delle vittime delle guerre del XX secolo. Donc c'est énorme, ça se passe aujourd'hui et les vraies guerres c'est ça et il faut le savoir, il faut en reparler. E questo è un dato assolutamente allarmante, quindi bisogna parlarne, bisogna saperlo. Et je préviens aussi les petites filles, méfiez-vous. E cerco di mettere in guardia anche le giovani ragazze a essere più, diciamo, attente. Parce qu'il y a quand même des forces négatives qui arrivent en Occident. Perché ci sono, diciamo, tante forze, tanti poteri negativi nell'Occidente, tanti pericoli.
Ça devient très sérieux, hein, tout ça. Rischia di diventare molto molto serio tutto questo. Mais vous avez vu, vous avez peut-être vu le film, c'est quand même un conte de fées. Ma se avete visto il film, comunque avete visto che è un racconto fiabesco. Purtroppo le condizioni del tempo ci fanno un po' andare verso la chiusura. Io preferirei dare la parola ai ragazzi, a qualcuno, alle vostre domande. Courage et donc elle veut faire parler aussi les jeunes avec quelques questions. Voilà. Buonasera, ho apprezzato molto il film. J'ai beaucoup apprécié le film. Les compliments, je comprends. Ah, ok. Complimenti li capisce bene. Ok. Io ho una domanda. Ho notato che nei suoi film è molto presente la natura e poi è anche molto presente il tema della scelta. Ad esempio Azur e Asmar, quando c'è una scena in cui si trovano davanti a 3 porte e devono scegliere, mi sembra. Poi mi ricordo anche di Kirikou, una scena in cui lui sottoterra si trova in un tunnel a dover scegliere quale strada prendere. E in qualche modo anche in questo film che abbiamo visto. Quindi la mia domanda è: cosa rappresentano per lei questi 2 elementi della natura e anche questa questione della scelta che si trova a fare il protagonista? La nature, elle vient naturellement, comme c'est. La natura è presente naturalmente. Et le choix, là vous analysez mon film et moi je ne l'ai pas analysé. Allora, sulla scelta state già analizzando il mio film, ma io in realtà non l'ho analizzato. Dans Azur et Asmar, il faut choisir entre la droite et la gauche, mais après on s'aperçoit que ça n'avait pas d'importance, parce qu'elles vont toutes les deux au même endroit. Allora, è vero che in Azur e Asmar bisogna scegliere tra la destra e la sinistra, ma in realtà poi tutte e 2 le direzioni portano allo stesso posto. Alors maintenant, si vous me demandez de penser, je peux dire qu'il faut choisir. Et il ne faut pas rester juste immobile. Et... Oui. Sì, se poi mi chiedete insomma la mia opinione, sì, bisogna comunque sempre fare una scelta, non bisogna rimanere immobili. Salve, intanto grazie per i film che ha fatto, perché io li ho adorati nella mia infanzia e li adoro ancora adesso. E poi volevo chiederle, prima nella clip ha detto che c'era una frase che le ha cambiato la vita, qual è? Quelle est la phrase qui vous a changé la vie dans la dernière clip que vous aviez annoncé avant? Ah non, la phrase qui a tout changé, c'est la première phrase du film, « Mère, enfante-moi ». La prima frase del film, madre, partoriscimi. Parce que c'était un très beau début qui vient de l'Afrique, qui ne vient pas de moi. Era un bell'inizio che in realtà non viene da me ma dall'Africa. Ça vient d'un conte africain et quand on lit beaucoup de contes, on est déçu parce que tout le monde a copié sur tout le monde et tous les contes se ressemblent. Viene da un racconto africano, in realtà un racconto africano. Là je parle des contes en général. E invece quando si parla dei racconti in generale si somigliano un po' tutti perché vengono copiati uno all'altro. Mais ce début, je ne l'avais jamais rencontré. Ma questo invece inizio non avevo ancora mai incontrato nei racconti. Et ça représentait bien l'Afrique que j'ai aimée, ne pas avoir peur du corps. E rappresentava bene l'Africa, quella che io ho vissuto, quella che non ha paura del corpo. Et commencer un spectacle pour la famille par un accouchement à l'écran, c'était sensationnel. E iniziare uno spettacolo, un family, diciamo, un film family con una partoriente che sta mettendo al mondo il suo bambino era comunque abbastanza forte. Et puis montrer à quel point l'enfant veut vivre, il parle avant de naître et il veut naître.
e poi mostrare come questo bambino vuole vivere, vuole nascere. Voilà, c'est pour moi aussi un petit peu ma naissance. È un po' anche una mia nascita. Je suis né plusieurs fois. Hein. Sono nato più di una volta. Salve, allora intanto anche io vorrei ringraziarla per i film che ha fatto, perché Kirikou è un film che porterò sempre nel cuore, e le volevo chiedere per quanto riguarda la figura dei bambini, perché ci sono sempre in questi film delle situazioni che gli adulti non riescono a risolvere, ma grazie all'intervento della saggezza dei bambini si riesce a venire fuori dalle difficoltà. Quindi le vorrei chiedere che cosa hanno questi bambini che gli adulti non hanno o che non hanno più. Il faudrait répéter la dernière phrase. Lentement. Non, mais en italien. Répéter Che cosa hanno? E la dernière phrase. Che cosa quindi cos'è che gli adulti non hanno rispetto ai bambini o che gli adulti hanno perso? Qu'est-ce que les adultes ont perdu par rapport aux enfants? Parce que dans vos films... Oui, mais il y a des adultes qui n'ont rien perdu. Ci sono degli adulti che non hanno perso nulla, come me. Non, c'est très intéressant d'observer les enfants. Ils sont tout neufs, leur cerveau est tout neuf. È molto interessante osservare i bambini perché il loro cervello è molto nuovo, diciamo, e non hanno... Et ils n'ont pas appris toutes les grimaces qu'on apprend plus tard. E non hanno preso, diciamo, le cattive abitudini che poi verranno più tardi. Mais je pense qu'on peut être adulte et être gentil et innocent. Ma si può essere anche adulti essendo gentili e innocenti. Souvent des gens me disent vous avez gardé votre âme d'enfant. Spesso mi dicono che ho conservato la mia anima di bambino. Mon âme n'a pas changé, mais quand j'étais enfant, j'étais content d'être enfant. Et aujourd'hui, je suis adulte, je suis très content d'être adulte. In realtà la mia anima non è cambiata. Ero contento di essere bambino durante la mia infanzia e sono contento oggi di essere un adulto. Mais vous, quelles sont vos théories sur adultes et enfants? Ma quali sono le vostre di teorie su adulti e bambini? Una domanda, non è mai facile rispondere. No, un momento. Credo che gli adulti spesso perdano la meraviglia delle cose del mondo. Penso che i bambini si meraviglino per qualunque cosa, gli adulti hanno, di solito perdono un po' questa abilità. Oui, les enfants s'y émerveillent totalement, à 100%. Ouais. I bambini si meravigliano di più, al 100%. Chiudiamo con le ultime domande, poi magari se avete altre domande fuori perché Scusi, ecco. Intanto volevo anch'io ringraziarla per questi incredibili film che veramente considero delle rarità che difficilmente si può poter vedere e apprezzare. E infatti la mia domanda era un po' questa, cioè secondo lei che cosa si può fare per cercare di convincere, di far capire anche oltreoceano, ma anche qui nel nostro paese, che questo tipo di film possono comunque regalare qualcosa a tutti, che in un modo o nell'altro c'è bisogno di dare loro una possibilità, anche a quei film che già conosciamo dei suoi, ma che per un motivo o per l'altro è difficile reperire anche qui da noi. Io per esempio se non fosse stato per la mia università forse non sarei riuscito a vedere Principi e Principesse, e se non fosse stato per la mia scuola materna non avrei potuto vedere Kirikou, perché ora sono un po' difficili da recuperare. Cioè secondo lei che cosa si può fare per far capire questo?
Oui. Non, il disait que qu'est-ce qu'il faut faire pour développer encore plus ce genre d'animation, de le faire voir le plus possible, de permettre aussi à des films comme des vôtres d'être de plus en plus vus. Voilà. Parce qu'aussi là, c'est difficile de les voir. Lui, il a pu le faire aussi, Prince et Princesse. Bon, c'est vrai qu'il y a eu une distribution pour Prince et Princesse et aussi pour Chirico, donc ça ne doit pas être difficile en Italie de les voir. Mais en fait, qu'est-ce qu'on peut faire en plus pour ce type d'animation qui est si riche? Je ne sais pas. Non, le ça. Il y a déjà faire soi-même de la publicité, Ouais. c'est le bouche à oreille. Il passaparola funziona. Mais la télévision a beaucoup de responsabilités et j'ai l'impression que beaucoup de télévisions ne prennent pas leurs responsabilités. Forse la televisione ha una qualche responsabilità in questo. Mais j'ai pas vraiment de solution. Non ho soluzioni. Ringraziamo tutti insieme Michel Oslo. Merci.